Audace Valsugana, netta vittoria dei locali contro i gialloverdi. L'Audace parte fortissimo e passa alla prima azione con la rete di Memedi al quarto. Bravo a sfuggire la difesa. All'11esimo l'Audace raddoppia con la rete del solito Battisti, questa volta di sinistro. Al 32esimo segna ancora Dario Battisti, questa volta di testa da calcio d'angolo. I biancazzurri entrano in gestione, ma si addormentano al 62esimo, quando lasciano Pasquazzo libero di colpire di testa da calcio d'angolo. Il Valsugana ci prova, ma l'Audace controlla bene. Finisce 3-1. Caurio l'Ortigara Lefre. Esultano gli ospiti nel big match di giornata. La Caurio inizia bene, ma al decimo colpisce una traversa. Da qui in poi l'Ortigara Lefre si impone. Al 31esimo Slanzi firma il vantaggio e poco dopo Mattia Floriani sbaglia un rigore calciando alto. Il numero 9 si riscatta al 44esimo segnando la rete del parziale 0-2. La prima parte della ripresa scorre via senza grosse emozioni e al 74esimo Slanzi firma la sua doppietta con un pregevole pallonetto. La Caurio cerca di reagire, ma la troppa foga si riversa in un'espulsione inutile. Termina 0-3. Montipalli di Cornacci, prima vittoria stagionale per i locali. Il primo tempo è giocato alla pari dalle due squadre con gioco palla a terra con occasioni su entrambi i fronti. La partita si sblocca al 44esimo con il rigore di Vadagnini, causato ingenuamente dalla Cornacci. Nella ripresa la Cornacci reagisce e ci prova timidamente, ma i locali coprono bene. Al 70esimo Vadagnini segna la Papu Gomez direttamente da calcio d'angolo. Carpella e Bonelli provano a riaprirla, ma la Montipalli resiste. Finisce 2-0. Primiera Oltrefersina, pareggio molto combattuto tra queste due squadre. Al 17esimo la sblocca Caser, freddo nel battere il portiere. Caser poi manca un'occasione facile e così al 34esimo l'Oltrefersina pareggia con Toldo su ribattuta. A inizio ripresa Boucherit sfrutta un errore difensivo, va a segnare il parziale vantaggio. Gli ospiti vogliono allungare ma colpiscono una traversa su punizione. All'87esimo però il neoentrato Simone Orsolin crossa e corona di testa pareggia. Il Primiero tenta anche la vittoria nel recupero ma fallisce l'occasione. Termina 2-2. Roncegno Ischia, bella vittoria per i locali. Nella prima metà di gara i locali giocano meglio, al settimo segnano con Zinxilia. Il Roncegno continua a pressare, gli ospiti soffrono e soffrono soprattutto la velocità di Amruni, che al 41esimo propizia l'autogol di Ecker. Nel secondo tempo i gialloneri si portano avanti e al 60esimo Polenta accorcia le distanze di testa. Gli ospiti ci credono e si scoprono e falliscono un rigore parato da Nicoletti. Al 75esimo Monsellini in contropiede firma il gol del definitivo 3-1.